Allora Benedetta prima Sì, sì, l'ho fatto, ho filmato M, M per N Non è come il 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 8. 9. 11. 12. 12. 12. 12. 13. 13. 13. Switch flip, sì, sì, va bene? Sì, sì, buon, buon. Switch flip in. Sì, no? M, M, M. Fai perspettare. Vai, vai. Switch flip in. Sì, vai. Vai in. Vai, giù. Mi chiamo, M.U. Fai tutto, Nati. Grazie. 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 Grazie, grazie. Ora, grazie. Abbiamo anche l'ottavo e il settimo classificato! Giulio! Che bello! Pronti per la game of PIP! No! PIP! Primo! Vabbè! Primo Giovanni! PIP! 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 Secondo! E terzo! Adesso ho tutte le mani in giro! La felicità negli occhi di un bambino! Chi egli occhi di un bambino? Olvi! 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 Dai dai! FIC! Diffica! Ora finito! Ok! Pridito ci vedete! Rido dai! Sì! Canto mi sembra un pezzo! Mi si stacca tutto Mi sa il caso che cambia il track poi Ma anche le basi, per favore Questa è la mia figura Aspetta, non fare niente Ottimista, eh ragazzi Madonna Vai Giulio Giulio Dai, non posso sbagliare Sì Sì, sì, difesa È la prima B No, no, B, scusate B No Giulio Peccato Ma com'è? Non ci può credere C'era? Passo ma c'era C'era Giordice c'era Giordice c'era Ah Giulio, la prima B Laser flip Laser Ma porca Ho fatto laser adesso E anche Giacomo la B Sono P Giuglio 3 Casper 3 Casper 3 Casper Mi fai anche Su Muretto Però su Leve Ci stanno anche questi Eh, vabbè Non mi ti lascia Eh, vabbè Che H Non ci sono più Niente Come lo fai? Switch flip Switch flip Dai Giulio Switch flip Switch flip Switch flip Switch flip Switch flip E facciamo le cose in su dei gap Pazzamole anche in flat Vabbè Switch flip Adesso le faccio su struttura Dai, lo fai Dai, lo fai Buono Eh, sei capo Dai, switch flip Switch flip Switch flip Dai, lo fai Spare lì L'auto Oh Oh Sì, ballo Eh, eh E' bì Ma va Eh Spare lì Come faccio? Ah L'altro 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 È arrivata la mia fine Sesto classificato Sesto classificato No, ho fallato Eh Dai, facciamo questo Cazzo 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 Dai, switch Switch flip Qua Tanto per Se lo chiudo ha perso Andate Cazzo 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 Millen Cazzo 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 Sono arrivato Cesca